L'ultima volta abbiamo parlato del Manley Steelhead, ne abbiamo parlato da un punto di vista prettamente tecnico, lo abbiamo aperto, lo abbiamo rivalvolato, ho spaccato una valvola in diretta, magnifico. Non abbiamo parlato di come suonasse, questo perché arrivato a 24 minuti di video, in tutta onestà mi sarei sentito presuntuoso a rubare dell'altro vostro tempo. Credo che tutti abbiamo il nostro da fare e non sia stare incollati al monitor a sentire il Giacomo di turno. Di conseguenza ho detto fermiamoci qui, può bastare. Eh, In questa nuova puntata spenderò qualche altro minuto e potremo parlare proprio di come suona il Manley Steelhead. Farò una vera e propria recensione, ma più che farne una recensione andando avanti ora da qui a raccontarvi cosa ne pensi, preferirei farvi sentire, usando proprio il suo punto forte, la sua versatilità incredibile, farvi sentire al volo il passaggio da un giradischi all'altro con appunto due testine differenti dello stesso disco e vediamo come il Manley è capace di far emergere il carattere di due testine, così, con due clic in un istante. Quindi da una parte avremo un Technics SL1000 MK2 che suonerà con una Fidelity Research FR1 MK2, mentre accanto avremo un Simon York Zarathustra S4 equipaggiato con una Van den Hull The Grasshopper quarta GLA. Due testine veramente diversissime, difficile trovare due testine più diverse e proprio per questo motivo le useremo in maniera molto diversa all'interno del Manley Steelhead, ci daranno un suono diverso e potremo sentire quali sono le loro peculiarità grazie alla bontà del Manley che ce le farà capire e confrontare. Proviamo.
Sulla Fidelity Research è stato applicato un carico sul tap trasformatore di 50 ohm, mentre per la Vandenhoel ho adottato un apparente insolito ma suggerito dalla casa caricamento di 47 kOhm, quindi un caricamento che di solito si ascrive ad una testina MM. In più l'ho fatta passare proprio attraverso l'ingresso MM, perciò non dagli autotrasformatori ma sulle resistenze di carico. Quindi due setup completamente diversi. Che cosa abbiamo sentito? La capacità di far emergere le peculiarità delle testine anche ad un livello molto molto sottile. Ad esempio, tra la Vandenhoel e la Fidelity Research è emerso tutto il grande carisma della Vandenhoel nel microdettaglio, nell'alta frequenza, nella sua dinamica, perché il Technics aveva un senso del tempo incredibile e trascinava la testina a fare questo lavoro e ti faceva battere il piede, ma sul Simon Yorkie si sentiva proprio la Vandenhoel volare nel solco, con un'estensione, soprattutto in gamma alta, pazzesca, una capacità di rendere i piatti della batteria con un decay infinito, con questo sassofono veramente
vibrante, veramente pazzesco, iper dettagliato, tipico della ripresa, che poi dal vivo non si riesce mai a sentire una cosa del genere, ma che è divertente godersi quando i sistemi di ripresa te la sbattono in faccia in quella maniera lì. E, incredibile come, tra l'altro, in un impianto con dei diffusori larga banda, quindi con tutti i cosiddetti limiti che si tende sempre a pensare di ascrivergli, in realtà qui uscivano delle differenze nella gamma alta e altissima che erano bestiali. E se escono delle differenze bestiali pure da un sistema del genere dove agli estremi banda dovrebbe cominciare a fare un po' fatica, significa che quel prefono sta buttando veramente tanta informazione a valle nella catena. Quindi, che dire, non è che dicevi caldo, freddo, e c'era il basso, mancava il basso, e il punch e non il punch, sì, ok, a livello molto macro si può parlare anche in questi termini, ma quello che ci permettono di fare apparecchi di questo lignaggio è di andare ben oltre e iniziare a giudicare quanto c'è del corpo di uno strumento, quanto c'è delle armoniche di uno strumento, quanto c'è del decadimento di ogni nota registrata all'interno di una band che sta suonando. Cose non facili, non alla portata di tutti i sistemi. E qui lo abbiamo visto semplicemente passando da una testina all'altra nello stesso preamplificatore fono. 2 clic di regolazione e fare emergere con efficacia i caratteri di 2 testine diverse. Possiamo sicuramente considerare il Manley Steelhead come un prefono assolutamente completo da ogni punto di vista, sia quello della configurabilità che quello della resa sonora, dove abbiamo una timbrica solida, una timbrica che ci permette di godere qualsiasi genere musicale perché non ha capricci di sorta, non cerca di spettacolarizzare nulla, ma esprime dettaglio e contrasto da qualsiasi materiale mettiamo sul piatto. Non è un oggetto schizzinoso, è un oggetto che ci fa ascoltare tutta la musica se la catena intorno lo permette. Credo che ogni volta che cerco di descrivere il suono di questo apparecchio mi ritorna in mente non per caso l'estrazione professionale del marchio Manley. È un apparecchio che suona e basta, che fa suonare bene i dischi. Ho avuto altri preamplificatori fono in passato, alcuni più silenziosi, alcuni dinamicamente più contrastati ancora, però era sempre qualcosa di spettacolare su un fondo abbastanza asettico, dove non sempre da ogni vinile riusciva a uscire la magia. Da alcuni vinili usciva uno spettacolo, ma altri vinili erano veramente castrati. Nel caso del Manley invece mi sembra che, e questo non lo si confonda come un appiattire il suono dei dischi, perché non lo fa assolutamente, non spiana la timbrica dei dischi con un suo carattere, però nemmeno uccide i vinili meno che perfetti. Va visto come un oggetto globalmente riuscito. La configurabilità è straordinaria, gli puoi attaccare qualsiasi testina, ci puoi suonare qualsiasi genere musicale, ci puoi suonare vinili di qualità audiophile e avere tutto ciò che contengono in maniera wow, e poi metterci dei vinili incisi peggio, comunque con la certezza di ascoltare qualcosa di decente. Dal punto di vista del colore timbrico, se proprio vogliamo dire da che parte tira, possiamo dire che certamente tira dal lato del calore, però anche qui una precisazione: è nettamente più percepibile il suo calore se si passa attraverso i trasformatori Manley Iron, perché se si carica la testina su resistenze, gran parte di questo calore, spesso chiacchierato in rete e ascritto all'apparecchio, a mio avviso scompare. Quindi in realtà possiede una neutralità intrinseca che viene addolcita e umanizzata dai trasformatori d'ingresso, cosa che nell'ambito professionale è una tradizione, perché se andiamo a ripensare al fatto che Manley è un marchio fortemente improntato sul professionale e guardiamo come lavorano anche altri in questo ambiente, vediamo che spesso i preamplificatori microfonici, che sono i parenti più stretti di un prefono, hanno a volte la possibilità di ospitare dei trasformatori di ingresso che sono fatti apposta per rendere meglio le voci. Quando scegli l'optional di un trasformatore di ingresso, e sto pensando specificatamente ai bellissimi Metric Halo, quello ti viene dato proprio per umanizzare un po' di più una macchina a stato solido, con il pensiero di andare a registrare delle voci. Credo di individuare proprio una coincidenza troppo forte per essere una coincidenza. Credo che Mele è abituata a lavorare in quell'ambiente, inconsciamente o volutamente, quando ha piazzato dei trasformatori d'ingresso lì dentro, ha proprio pensato a qualcosa che rendesse al massimo con i generi che esaltano le qualità umane del cantato e via discorrendo. E infatti
Quello che abbiamo sentito con la Van den Hull usando la traccia strumentale è stato esaltato dall'ingresso analitico sulle resistenze, ma se avessimo messo un disco con delle voci, probabilmente, anzi ve lo assicuro perché sono esperienze che faccio abitualmente, la parte più spettacolare al contrario sarebbe stata quella con i trasformatori, perché avrebbe reso una voce liquida e umana meravigliosa. Questo si aggiunge ancora alla versatilità dell'apparecchio e alla capacità e alla possibilità che offre all'appassionato di ottenere esattamente il risultato che serve all'interno di una data catena. Se questo non è un grande oggetto, ditemi voi quale lo potrebbe essere.